Benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi andremo a scoprire cosa succede se il death metal si evolve in maniera più spirituale. Può una cantante donna con impostazione operistica fare da frontwoman a un gruppo death metal? Se sei tra i cultori del genere più classico, è sicuro che questa prospettiva ti farà più orrore degli scenari malati e truculenti dipinti da Autopsy, Cannibal Corpse e simili. Ma su Heavy Metal Heaven abbiamo sempre apprezzato l'innovazione, sin da prima di trasformarci in un canale YouTube. Per questo è stato impossibile non amare, già dai primi ascolti, un gruppo come gli Empire the Mew. Provenienti da Montréal, Québec, hanno esordito circa un anno fa con Spiritual Demise, subito sulla lunga distanza. Il che ci sta. Con la sua mezz'ora abbondante, gli Empire the Mew dimostrano di non aver bisogno di fare gavetta, visto le idee molto chiare già mostrate. All'interno delle 9 tracce si uniscono vari mondi. La base è di sicuro death metal, diviso tra momenti più classici, pulsioni moderne e spesso un forte ascendente melodeath. Spiritual Demise lo coniuga con vari influssi. Per esempio, a tratti i riff inseguono il black, mentre la complessità delle strutture strizza più di una volta l'occhio al metal tecnico e al prog. Il dettaglio più evidente è però la voce di Ariane Fleury, già cantante nei celebri Auguri. Non si limita al tipico growl, pur usato a tratti. Più spesso però la frontwoman svaria tra un cantato moderno e registri operistici, per un risultato ben più alienante dei canoni del genere. E anche, come ovvio, molto originale. Parliamo di un suono che intriga molto rispetto a quello che è il death di solito, anche nelle sue accezioni più melodiche o progressive. Per fortuna, gli Empire the Mew non sono come alcuni, tutta originalità e poca sostanza. Spiritual Demise mostra anche doti tecniche e soprattutto compositive, piuttosto al di sopra della media. Sono molti i passaggi che si lasciano ricordare all'interno delle varie canzoni, anche a dispetto della complessità. Passaggi di norma valorizzati al meglio. D'altra parte, tuttavia, è vero che ogni tanto il gruppo esagera un po' nel cercare a tutti i costi di stupire, eccedendo in fatto di cambi di tempo e in tecnicismi la musicalità viene a tratti a perdersi, un lato che i canadesi dovranno sviluppare meglio in futuro. Ma in fondo non è un grosso problema, appare più che altro come un peccato d'entusiasmo e di gioventù, e non inficia poi troppo l'ottimo lavoro del gruppo. La conseguenza è che, a eccezione di qualche passaggio a vuoto e qualche pezzo anonimo, il disco tiene alti i livelli di attenzione e di qualità. Lo dimostrano alla grande brani come Death Lotus, con eccellenti venature melodiche e lunghi vortici estraniati, oppure Knuckles, tempestosa e passionale in una maniera più unica che rara, almeno nel genere degli Empire the Mew. Da citare sono anche l'intermezzo soak, dalle sonorità mediorientali, e la preoccupata Olumil, il brano più black del disco, tanto ben studiato nella sua oscurità da essere appena alle spalle del duo appena citato, in una scaletta forse un po' breve, ma coinvolgente al punto giusto. Alla fine dei giochi, Spiritual Demise è valido e interessante sotto molti punti di vista. Certo, è anche ovvio che non si tratta di un album adatto a tutti, per esempio a chi preferisce musica più immediata. Neppure noi, dopo centinaia di ascolti, siamo riusciti ad assorbire al 100% un lavoro ostico che necessita di tanto tempo per essere capito. Soprattutto, però, dovrebbe stargli alla larga chi è più tradizionalista e dal death metal preferisce un assalto potente e senza compromessi rispetto a qualcosa di più multiforme. Se però hai gusti più variegati e apprezzi le novità, gli Empire the Mew sono un nome consigliato con calore. Recupera pure il loro esordio e di sicuro ti entusiasmerai, magari come noi, anche nei confronti delle possibili mosse future del gruppo. Se manterranno la qualità di oggi e sapranno esplorare i loro ampi margini di miglioramento, ne vedremo di ancora più belle. Voto di Heavy Metal Heaven 84 su 100. Per oggi terminiamo qui. Se ti è piaciuto questo video, iscriviti al canale, clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato sui nostri nuovi video, seguici sui nostri social, Facebook, Instagram e Pinterest. Ci vediamo la prossima volta!